Guarda la mamma, guarda la mamma. Saluta. Posso fargli una foto? Sindaco, sta già addestrando per il sindaco della Grande Treviso. Dobbiamo e abbiamo la responsabilità di lavorare per loro. È un po' il simbolo di questo progetto, il bambino con la fascia sullo scalone dei 300. Un'idea che ciclicamente torna tra Casugana e i municipi attorno. Lo spunto sarebbe arrivato durante uno degli incontri tra sindaci veneti durante l'assemblea dell'ANCI a Parma, con la variante rispetto al passato dei fondi per i territori del piano di ripresa e resilienza. In questi 3 giorni di Parma abbiamo sentito parlare in tantissimi contesti di miliardi di euro che arriveranno nel nostro territorio, ma più piccolo sei, meno porterai a casa. Ecco, il nostro obiettivo è quello di far atterrare tanti soldi nel nostro territorio, che non vuol dire solo all'interno del comune di Treviso, ma vuol dire nell'area vasta. L'obiettivo, anche se il sindaco cerca di farlo scivolare sul velluto, è la città metropolitana. Le amministrazioni locali devono cominciare a lavorare in quella direzione, perché ce lo indica l'Europa, ce lo indica il governo, ma ce lo indica anche il buon senso, che laddove ci sono delle piccole comunità che da sole sono poco rappresentative, unite ad altre possono diventare una massa critica importante e accedere anche a dei contributi che da soli non avrebbero mai potuto ottenere. Un passo concreto, a guardare bene, c'è già e si chiama mediare. Dove Treviso è capofila di 20 comuni e dove c'è la peculiarità di questo progetto è la sovracomunalità delle opere, quindi la condivisione dalle opere ambientali alla viabilità, alla mobilità, quindi non è tanto una questione territoriale di confini, ma è di visione di territorio, dove facciamo massa critica superando le 200.000 persone. A noi ci piace la concretezza e soprattutto ci piace guardare al futuro, e il futuro oggi ci dice che aggregati si può ottenere di più.